10 semaforo, tranquillo Emanu, 5, 4, 3, 2, 1, vai, molla il muro a sinistra 2, chiude, 20, tieni tutto a destra 6, tieni 30, molti attenzione al palomolo, 32, chiude tantissimo, 20, attenzione, tornante destro, 80, allarga, tieni destra 2, 200, veloce, porta fuori, veloce, porta fuori, apri a fine, 20, allarga, destra 5, molla 10, molti attenzioni, tornante sinistro, 20, al muro pieni destra 3, chiude, chiude, per sinistra 3, lungo, chiude, chiude tantissimo, 10, molla, sinistra 2, chiude, chiude veloce, subito, tornante destro, tutto a sinistra 4, per tutto a destra 5, tranquillo, 60, attenzione, al muro molla, destra 2, chiude, chiude tantissimo, subito, anticipa, tornante sinistro, anticipa, tornante sinistro, 10, tutto a destra 4, 20, molti attenzione, destra 2, lunga, lunga, due tempi, il secondo, chiude, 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 due tempi, il secondo, chiude, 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 20, occhio, lasciate, molla, sinistra 2, al muro, chiude, chiude, subito, sfisa, sinistra 2, lunga, chiude, chiude, 20, destra 3, occhio, chiude qua, 3, per sinistra 5, 30, attenzione, scopo, sinistra 4, chiude, chiude, per tutta, scappa, destra 3, stringe, 20, tutto a destra 4, chiude, però c'è scopo, di sinistra 4, chiude, chiude, per destra 5, per scopo, di sinistra 5, 20, al muro, malavanzate, sinistra 4, chiude tantissimo, in 3, per al re, destra 3, chiude, chiude, comprimaci, 30, tutto pieno, sinistra 4, 50, attenzione, bastardo, destra 3, chiude, chiude tantissimo, per sinistra 4, 20, tieni tutto a sinistra 4, per al muro, salta, destra 4, 20, tieni, sinistra 3, chiude, porta fuori, per sinistra 5, 50, attenzione, tornante a sinistra 1, giro quanto, eh? Via al surro, all'azurro, 10, tutto a destra 4, chiude tantissimo, 20, all'azienda, e vieni, destra 5, per sinistra 4, e destra 5, 20, al re, mello, sinistra 3, chiude tantissimo, porta fuori, e allarga, tornante a destra, eh? Vieni, 80, al muro, taglia a sinistra 4, chiude, chiude, eh? 4, chiude, chiude, 50, molta attenzione, mollo, tornante a sinistra, stretto, stretto, 10, tutto a sinistra, 6, chiude, 30, taglia pieno, destra 3, veloce, 20, eh? Occhio, scompone, sinistra 3, chiude tanto, subito, mollo, tornante a destra, veloce, siamo quasi alla cappelletta, eh? Tutto a sinistra 3, chiude, chiude, 30, vieni, tutto a destra 4, chiude, per tutto, sinistra 3, veloce, veloce, per destra 4, chiude, roccia, e, sinistra 3, subito, a sinistra 3, chiude, chiude tantissimo, 30, al re, il vostro 2, chiude tantissimo, per attenzione, mollo, la cappella, destra 2, chiude tantissimo, per attenzione, mollo, sinistra 1, a chiude, 1, per sinistra 3, chiude tanto, 20, vieni tutto a destra 4, 20, molta attenzione, allarga taglia, destra 3, chiude tantissimo, per almeno, pieni, sinistra 3, chiude tanto, 20, tutta a destra 6, per almeno, sinistra 5, per non tagliare destra 5, partito a destra 4, partito a destra 4, per sinistra 4, chiude, chiude 100, all'ultima pianta, scompone, sinistra 3, chiude, chiude, e, stai largo, e, posto a 3, subito, mette attenzione, chicane, piede destra, eh, stai largo, eh, chicane, tieni destra 3, e al 2, vostro 2, scorco, per piano, non tagliare, sinistra 2, mento stretto, chiude, 2, quello brutto di prima, con buono, 20, al rosso, tieni destra 3, vai in 4, linga, 20, al muro, destra 4, chiude, 20, occhio, sinistra 3, chiude, chiude, 3, chiude, per, sinistra 3, occhio, spigole, per, tutto a destra 4, 30, occhio rotto, sinistra 4, subito a pieni, destra 3, lunga, chiude tantissimo, 30, sinistra 3, chiude le noce, per al ponte, tutto a destra 4, 20, tagliare sinistra 4, per destra 5, 30, alla rete, sinistra, più 50, su fine, molla il cartello destro 2, subito a sinistra 1, vai!